eccoci con la terza sfida per il trono di re the clown parziale di 3 a 1 per ortolina e quindi questo è il primo match point signori braccino intensify dai dai sono da solo ma io sono detto da un'ora e sono nel menù fermo anch'io sono nel menù fermo ah ok io ti resta io ho fatto da solo scusa solo alla finale va bene ma eccola ci ci ha messo anche teori per fare la squadra aspetta la squadra è uno contro una squadra e qui ci scrivo gasperini allora due a due qui ci si vanno di ovviare esatto costazione mutatori 5 minuti crea una partita ok poi ci siamo rischiare ma che vuoi scusa ma cambiare joystick lo dà a quello bravo il titan a chi si è mai bello basta il joystick al cuirino forte italiano io vado in faccia e martello ecco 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 vediamo sciacquone bene sentirà lo sciacquone ma si ora si vedrà non ci entra no a certo punto cambio a squadra e centro per chi sta perdendo per farlo continuare a perdere e quindi inizia la sfida rientra è un'azze no bello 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 mette subito il naso avanti questo è per l'occurso non c'è un'azze no ma cazzo fatta parte così forte gustino io vai te parte il dribbling è bello la batteria di tylan si sta rispettando vabbè cazzo durerà prima fine partito sicuri che mi lo sto distraendo brutta no laila laila senti senti oi oi cosa brutta è la paura ma ora c'è da mettere i bus in porta no no oddio vabbè cosa brutta vabbè che cazzo vabbè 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 bustino essi preso il busto è vinta la vinta di turbo ormai è finita come fa recuperato situazione disperata non prenderai quel turbo ccc facebook 2 poi ho fatto come quando ho manco qui perché non ho preso marla ha brutto otro No, caccia di turbo Cos'è? Stavo sa storia No, è notizia No, è ancora vivo No, dov'è Bebop? No, caccia di inizio È troppo decisivo, non è divertente Eh, non bello mio Ohioi, ohioi L'ambuzza così È dentro 3 a 3 Non era mai dentro Da 3 a 1 Magina un bot Era fuorissimo Cazzo, ha fatto fuorissimo Caracino for real Eh, ahia Ohioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioio Nell'alto blu. Eh no, pensavo se non ha facciato goli. Lato blu. È finita. Ma vai, vai, pallino. Bruttissima. Guarda là. No, vabbè. Si vede, c'è riflessi del sole sullo schermo, eh? Che cazzo sta succedendo? No, no, no. Qua senza turbo, eh. Perché sono andato il turbo? Beh, tu ce l'ho io. Ah. Voglio il mio turbo. No, no, no. Non conviene mai. Non ho più una fast roba. Bravo. Open, open. Che p***. Vai, attraverso. Troveri. Non in panico. Sì, è felice. Ma la cambia, musica. Ma fa schifo. Se scureggi. Sì, è felice. No. Mori. Parata. Ma non è patita. Vai, vai, l'attacca. Via. No. No. Clamoroso. Sulla sirena. Il gol della vittoria. No. Sulla sirena la vince così. Sì, sì. Quando tutto sembrava andare verso i supplementari. Fai il gol della vergogna anche? No. E faccio un martello. La porta a casa. Col punteggio finale di quattro. Vittoria uno. Ma è fatta così solo per il content. Eh, lo so. Però... Ufficialmente il clown più forte è Ortolina Guy. Sì. No. Calma forte giù uno contro uno sui postazioni di riviera. Certo. Non ha niente a che fare con il gioco, vero. E quindi... Campare per festeggiare. Campare per prese, chiaramente. Esatto. E quindi seguiranno settimane di festeggiamenti. Esatto. E fra un mese è il nuovo ciclo di sfida. Bene, bene. Alla prossima. Sì, scarsa. Addio. Si dovrà fare tre. Tre vi tre. Addio. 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 Sì, scarsa. Grazie a tutti.